Essenzia è l'essenza della Puglia, un mix di colori, profumi ed emozioni di una delle regioni più antiche amate del Mediterraneo. È un'impresa di profumi, fragranze d'ambiente, cosmetici naturali realizzati con ciò che esclusivamente produce la natura pugliese, con olio di oliva e uva provenienti dagli uliveti secolari dell'Alto Salento e da vitigni autoctoni della Valle d'Itria. La collezione quest'anno si amplia con eau de parfum, ulivo nobile e fico mediterraneo in versione anche fragranza d'ambiente con olio puro olio bio certificato, viso olio capelli, con una linea biologica skin care e body care ed una linea spa all'uva. Essenzia Puglia è la sintesi della tradizione coniugata con l'innovazione, la realizzazione del sogno di realizzare profumi e cosmetici con il più alto numero di ingredienti naturali, senza parabeni, senza sless, con coloranti ecocompatibili e conservanti organici. È totalmente cruelty free e tutto il ciclo produttivo si svolge in Puglia.